Mamma di Dio, il nostro compagno lo ha aperto No, non è vero, non mi ha fatto L'ho preso solo uno Ah, c'era anche l'altro Ecco perché La volta riturata Basta Sta arrivando Brava Mamma mia, quello va a dare Eh, niente Un figlio, un figlio Manca un secondo Mamma mia Era male Ale, ti salva la critica questa, vera? Boh Tutto lo fa pensare Conoscendolo Ma niente Rufus a terra prima di me, lui lo sparano a me Aia, ma c'è uno qua, ma c'è uno qua sopra Ma c'è uno qua sopra Sì, via, fa la descarta Poco inizia gente in capiva Mi hanno colpito Mi hanno colpito Mi hanno colpito Mi hanno fatto da dietro raga, due a terra Mi hanno fatto da dietro raga, due a terra Non scende Tolla Sto passando a lei Sto passando a lei Fa un arma Fa un arma Non scender Dove Non scendere No, no, no Ho fatto qualche istima Voglio trovare un'altra Ah, già Sotto un launch sotto, Mario Sotto morto, sì, sì Sotto volo sopra Ah, non tanto di regrazione Dov'è? Dietro, dietro No, no, no Eccolo, un po' di fianco a noi, eh Io sto chiedendo tutte le cose Ressalo, resta questo, resta questo E' qua L'han fatto, non so chi Qua Arrivale, arrivale, arrivale Cagato L'altro è qua fuori Credo Tunnel Mi sa di scegli Non sono chi forno No, no Sì, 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 sì Tunnel Gruppo pavite lì No, è più di uno, è più di uno È più di uno, è più di uno Sono due Uno l'ho traccato Ressa Quanti sono? Quanti sono? Uno qua sotto Oh, coca amore Oh, coca amore Guarda Guarda Ale sotto, sotto qui, guarda Guarda Se vuoi lì sotto c'è il mio butto, Mario Cosa fa? Cosa fa? Sei incastrato Lo spero Lo auguro È morto È morto Ah sì, in arrivo Si Si No No Porco cane Dai Dove? Quale? Qua Qua c'è uno C'è uno C'è uno C'è uno Qua l'ultimo Qua l'ultimo Qua c'è uno Qua c'è uno Qua c'è uno Qua c'è uno 18 kg Non male